Grazie a tutti Download file video Cliccheremo su formula 1 2016 Cliccheremo sul torrent Ci aprirà una pagina di pshare Faremo download now Chiuderemo la pagina che si aprirà Faremo download now Salva file ok Adesso andremo sul desktop Lo salveremo sul desktop Ci apparirà una nuova icona Faremo un doppio clic su di essa Ci permetterà appunto di scaricare il gioco Voi deselezionerete tutti quelli che ho scritto selective A parte quello che è in italiano Così lascerete solamente questi file E farete ok Benissimo Una volta scaricati i file vi troverete con questa cartella Con tutti questi file Andremo su setup Clicco destro Eseg con l'imministratore Faremo ok Next Lo salveremo appunto sulla cartella games Faremo next Faremo solamente italian Lascerete tutte le spunte Io in questo caso sono già installate Quindi non vi serve E a posto ragazzi Farete install E vi partirà l'installazione del gioco Benissimo ragazzi Una volta installato il gioco Toglieremo L'avvio del gioco Toglieremo tutte le spunte Faremo finish Adesso ci verificherà i file dell'installazione Benissimo Una volta completata tutta la verifica dei file Ci faremo con l'icona sul desktop Che sarà F1 In 2016 Faremo un clicco destro Apri il percorso file Andremo su steam selector Ci faremo un doppio clic E selezioneremo Italian Faremo save Ed exit Adesso basterà fare clicco destro Esegui con l'imministratore Così il nostro gioco Si avvierà perfettamente Senza alcun problema Faremo play Benissimo Adesso andremo su Prova a tempo Faremo qualcosa a caso Così Vai Sì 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 Benissimo Vedete il benvere Il gioco funzionerà Avvieremo Viro veloce Non so Eccoli qua Le comandi sono le frecce Ok Anche se non so come cazzo Si accelera Ok Si accelera con lo spazio È veramente difficile Manovrare Sto gioco Vedo le frecce È abbastanza difficile Buono Ottimo Sto giocando Uuuu Madonna che tagli Oh mio dio Allora Spero che vi sia piaciuto Spero vi sia stato utile Mi raccomando Iscrivetevi per supportarmi Lasciate un like Qui sotto A prossimo Le mando d'altro Lasciate anche un commento E mettete un like Anche alla base Un'ottimità Per un po' di lavoro Anche con beni Familiari Insomma Che sono un po' assente Già però adesso Devi tornare Lo più possibile Questa estate E niente ragazzi Un po' di messi Non ci seguiamo ancora E niente Ciao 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 Siamo